Balsamica. Prima di ucciderti, sposa, ti ho baciato. Ora non c'è altro modo che questo. Uccidermi e morire in un tuo bacio. Non chiedete più nulla. Quel che sapete. Sapete, d'ora in avanti non dirò parola. Quale tristezza rende lunghe le ore? Non avere ciò che se avuto ne rende veloci. Peccato che l'amore la cui vista è bendata debba senza occhi trovare la via al suo desiderio. Oh, amore rissoso, odio amoroso, cosa prima nata dalla pesante leggerezza, vanità pensosa. Caos deforme, diforme all'apparenza armoniosa, plumbe a piuma, fumo lucente, gelido fuoco, sanità malata, sonno dagli occhi aperti, capace di non essere ciò che è, questo è l'amore che io sento, senza sentire il minimo amore in questo. L'amore è una nebbia che si forma col vapore dei sospiri. Se si dirada, diventa un fuoco sfavillante negli occhi degli amanti. Se si addensa, un oceano gonfio delle loro lacrime. Che altro? Una saggia follia. Una bile capace di soffocare. Una dolcezza capace di guarire. Perdendo tempo, consumiamo inutilmente le nostre luci. Accendiamo luci di giorno. Cogli l'intenzione buona. Perché c'è 5 volte più buon senso nelle nostre intenzioni che una volta sola nei nostri 5 sensi. Stanotte ho fatto un sogno. Ho sognato che spesso i sognatori mentono. Io parlo di nulla. Parlo dei sogni, io, figli, di una mente ossiosa, generati da un'inutile fantasia fatta di una sostanza tenue come l'aria e più incostante del vento, che spasima ora per il gelido grembo del nord, ma poi gonfia di rabbia. E si svolge sbuffando verso un nuovo amore, il sud, umido di rugiada. Chi ha con la donna? Che arricchisce la mano di quel cavaliere. Oh, ella insegna le torce a bruciare con più luce, sembra pendere sulla guancia della notte come un gioiello splendente, dall'orecchio di un etiope una bellezza troppo ricca per l'uso, troppo preziosa per la terra, una colomba di neve. In un branco di corvi, così è lei tra le sue compagne. Ma forse mai amato, signore, il mio cuore. No, negatelo, occhi. Perché mai, sino a stanotte, avevo visto la vera bellezza. Tu
malinconico, pazzo innamorato, appare sotto forma di un sospiro, di una rima soltanto, e sarò soddisfatto. Esala un semplice ahimè, accoppia un cuore con amore, trova una dolce parola per comare Venere, è un soprannome per il cieco figlio ed erede, il nudo, vagabondo, cupido, giovane da secoli, che fece centro quando il re si innamorò della bella mendicante. Se l'amore è cieco, non arriverà mai al bersaglio. È inutile cercare chi non vuol farsi trovare. Oh Romeo, Romeo, perché sei tu, Romeo? Nega il tuo padre, rifiuta il tuo nome, è solo il tuo nome che mi è nemico, e tu sei te stesso anche senza chiamarti Montecchi. Cos'è Montecchi? Non è una mano, un piede, un braccio, un volto o qualunque parte di un uomo. Prendi un altro nome. Cos'è un nome? Ciò che chiamiamo Rosa, con qualsiasi altro nome, avrebbe lo stesso profumo. Adesso, prima che il sole avanzi su occhi fiammeggianti a rallegrare il giorno e a seccare l'umida rugiada della notte, devo riempire questo cesto di vini con erbe velenose e fiori dal succo prezioso. Madre della natura è la terra, ma anche sua tomba, quello che è il suo sepolcro e anche il suo grembo. E da quel grembo nascono figli di diverso genere che troviamo allattati dal suo seno naturale, molti per varie virtù, eccellenti, nessuno che non abbia qualcuna, eppure tutti diversi, non esiste niente sulla terra così vile da non portare alla terra una qualsiasi utilità. Ne esiste niente sulla terra così vile da non portare alla terra una qualche utilità, né qualcosa di così prezioso che, sviato dal suo uso, non si rivolti contro la sua origine, cada nell'abuso, la virtù stessa, male esercitata, si trasforma in vizio, il vizio può riuscire a volte a riscattarsi con l'azione. Anche nell'uomo, come nelle erbe, sono accampati due re in lotta tra loro, la grazia e il desiderio. E quando quest'ultimo, il peggiore, prevale, presto il verme della morte tutta la pianta al sole. È tortura, non clemenza. Il cielo è qui, dove vive Giulietta, e qualsiasi cane, gatto, minuscolo essere, qualunque altra cosa insignificante, che vive qui in questo cielo, può vedere Giulietta. Ma Romeo non può. C'è più riguardo, più rispetto,
più cortesia per una mosca che vola intorno a un cadavere che per Romeo. Romeo è esiliato. E continui a dire che l'esilio non è la morte? Esiliato. È una parola che usano i dannati all'inferno. Urla strazianti l'accompagnano. Non straziarmi con questa parola. Impicca la tua filosofia. A meno che non possa crearmi una Giulietta. Sradicare una città, capovolgere la sentenza, non serve a niente, non ha potere. I passi non hanno orecchie. Se i saggi non hanno. Ferma quella tua mano disperata. Sei un uomo? Il tuo aspetto grida di sì. Ma le tue lacrime sono da donna. E le tue azioni selvagge mostrano la furia irrazionale di una bestia. Sei una donna? Che impropriamente indossa le sembianze di un uomo? O una bestia incongrua che indossa l'apparenza di entrambi? Perché maledici la tua nascita, il cielo e la terra? Forse perché nascita, cielo e terra, tutti e tre li vuoi perdere? Vergogna. Vergogna! Fai disonore al tuo corpo, al tuo amore, al tuo spirito. Tu, come un usuraio, ricco di tutto, non usi nulla! In modo legittimo, per adornare il tuo corpo, il tuo amore, il tuo spirito, il tuo bel corpo. Sono un manichino di cera che si allontana dalle virtù di un uomo. Il caro amore che giuri. Uno spergiuro che uccide la donna che hai fatto da male. E il tuo spirito, corona del tuo corpo e del tuo amore, fallisce nel guidarli come polvere da spare nella fiaschetta di una recluta inesperta per la tua ignoranza. Prende fuoco e sei fatto a pezzi. Ciò che doveva difenderti. Cara Giulietta, cara, qualcosa come una speranza, io la intravedo, ma ha bisogno di un tentativo così disperato, come disperato ciò che vogliamo impedire. Se avrai il coraggio di affrontare qualcosa che della morte ha solo l'apparenza, pur di scacciare quella vergogna per sfuggire alla quale sfideresti la morte stessa, se tu hai il coraggio, io ti darò il rimedio. Prendi questa fiala e bevi tutto questo liquido eterico, subito. Per tutte le vene ti correrà un torpore freddo, il polso perderà il suo ritmo naturale, smetterà di battere, nessun calore, nessun respiro testimonieranno della tua vita le rose, delle tue labbra, delle tue guance, appassiranno prendendo il colore della cenere, le finestre dei tuoi occhi
si chiuderanno, come quando la morte chiude fuori la luce della vita e ogni parte del corpo, privata del movimento, sembrerà rigida, dura, fredda, come morta. E questo ti salverà. Se un qualche capriccio o una paura non ti toglieranno il coraggio al momento dell'azione. E la sua bellezza di questa cripta, una sala festosa, piena di luci. Morte. Riposati. Ah, cara Giulietta, perché sei ancora così bella? Dovrei credere che anche la morte senza corpo può innamorarsi, che lo scarno mostra borrito vuol tenerti qui nelle tenebre come suo amante. Per questa paura rimarrò sempre con te. E mai me ne andrò da questo palazzo d'oscura notte. Qui resterò.